Lui rientra a casa tutto umbriaco, lei lo mette seduto e gli fa Amo, basta, basta di spendere tutti questi soldi per l'alcol Dice, eh, pure te li spendi per i trucchi Dice, sì, ma io li spendo per vedermi più bella Eh, pure io li spendo per vederte più belle